qui con Salvatore Nastro, MVP di questa partita, autore anche del 2-1 momentaneo, poi diciamo hanno pareggiato, alla fine però l'avete portata a casa, siete in finale. Cosa avete riguardo prima di questa gara, poi parliamo della finale dopo. Sì, è stata una bella gara, molto combattuta, la squadra avversaria molto organizzata, giocava bene la palla a terra. E niente, alla fine siamo stati sempre concentrati tutta la partita, tutti quanti, fino a tutti e 8, e l'abbiamo portata a casa. A livello invece personale cosa conta per te? Poi visto anche un gol, un'istanza bella liberatoria da parte tua. Sì, diciamo è il mio classico ai tiri da fuori e adesso sono riuscito anche a fare un dribbling, di solito tiro direttamente, però è stato bello. La strada è quella giusta. Allora ti faccio l'ultima domanda, a chi la di questa vittoria? Al nostro capitano Valentino che non c'era adesso, era assente. Una vista in bocca al lupo per il futuro.